August Josu le fusc. Constatazione abbastanza evidente, potremmo dire banale, ma i proverbi, ricordiamolo, l'abbiamo visto anche nel mese di giugno e anche di luglio, sono sempre stati legati all'andamento atmosferico, all'andamento delle stagioni, specialmente i paesani, cioè i contadini, quelli che lavoravano la terra, avevano questi modi di dire che richiamavano ovviamente il succedersi dei fenomeni atmosferici. Siamo quasi a metà dell'estate, perché fra desdì siamo giusto a metà dell'estate, e che più che bei serat lung char fino a tardi del mese di giugno, per ovvi motivi, per motivi astronomici, lo sappiamo benissimo. E questo modo di dire ricorda appunto che ad agosto, seppure si faccia caldo, seppure sia ancora bella stagione, la sera è meno fruibile. Ricordiamoci che anche qui, se pensiamo a tempo addietro, quando non c'era l'illuminazione pubblica se non in pochissime zone, uscire la sera voleva dire andare a lume di candela o a lume di luna. C'è un altro proverbio che possiamo ricordare in questo inizio d'agosto, in cui è il prim d'August, ricordiamo che in August che è anche la Madonna dell'Assunta a Ferragost, che San Lorenzo, ci sono tanti altri momenti da ricordare, che ricorderemo. Però sempre sul tempo c'è questa che dice che la prima acqua d'August la porta via un sac de pures e un sac de musc, cioè le prime piogge d'agosto depurano un po' l'aria e soprattutto tolgono un po' di quegli insetti fastidiosi come i pures, cioè le pulci e le mosche. Constatazione anche questa forse di un tempo, potrà valere anche ora, forse speriamo che si diminuiscano le zanzare noi in questo momento. In ogni caso anche questo è un proverbio legato ai fenomeni atmosferici come tanti altri, e in queste sere ci accorgeremo ben presto che ad agosto Josu le fuschi.